Anna Maria Zanetti Dalla raccolta sul molo di Levante Luna Vorrei coprire la luna quando trema nella notte gelata del febbraio. Vorrei metterle sulle spalle uno scialle di lana perché goda di un po' di teppure. Ma non riesco a salire lassù dove si attarda ogni sera solo per scaldarsi alla fiamma di enigmatici occhi gialli sulle note di un intenso concerto.